Esche artificiali Slurp Assoluta novità di trabucco per insidiare trote e moltissime altre specie. Realizzate in materiale di qualità superiore e intensamente aromatizzate per stimolare l'attacco e la successiva ingestione. Honey Worm Camole del miele Due taglie, Regular e XL. Forma ricurva per favorire il movimento rotatorio nella pesca a trote e altri predatori. Consistenza identica al naturale ma resistenza assoluta. Spaghetti Dai colori brillanti e vivaci sono ideali per la pesca a trote in laghetto. L'aggiunta dell'aromatizzazione e dell'olio interno alla mescola garantisce catture quando le altre esche falliscono. Maggots Perfette imitazione del classico bigattino. Mescola galleggiante per bilanciare gli inneschi e migliorare la presentazione. Provali nel Feeder Fishing Blood Worm È la straordinaria imitazione del Verde Vase. Infallibile esca per carpe, carassi e brevi. Disponibile nella colorazione naturale rosso sangue. Tutte le esche Slurp sono confezionate all'interno di buste che contengono uno speciale olio la cui formulazione ne preserva le caratteristiche e le prestazioni nel tempo. Trabucco Innovazione d'eccellenza Se le provi, non le cambi più. Se le provi, non le cambi più.